Ciao a tutti amici del cancro, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, mostrami cancro e le tendenze energetiche predestinate per la seconda metà di maggio. Abbiamo la carta del mago, amici del cancro. È un periodo di nuovi inizi, è un momento dove probabilmente agirete, farete qualche tipo di azione ai fini di manifestare quello che volete. Andiamo a vedere con i tarocchi, vi ricordo che le letture sono per un gruppo, è facile che non risuoni tutto. Questa lettura è valida per il segno solare, il segno lunare e l'ascendente e nel caso vogliate una sessione personalizzata con me trovate l'indirizzo email sotto nella descrizione del video, così come anche il numero di telefono, il link alla pagina web, il link alla sezione degli abbonati, il link ai corsi gratuiti presenti sul canale e il link al corso di livello intermedio di tarocchi intuitivi. Bene, partiamo con un 10 di bastoni, un fante di denari, un 9 di spade, il papa, la stella, l'eremita, 4 di bastoni, 7 di spade e mago, entrambe al contrario. Si sente il mio entusiasmo? Allora, adesso andiamo a vedere carta per carta, capiamo un po' com'è l'andamento del mese. Potrebbero anche arrivare dei messaggi slegati tra di loro. In un secondo momento andiamo a vedere i vari settori, quindi lavoro, amore, denaro, eccetera. Allora, partiamo da questo 10 di bastoni. Imperatrice, re di coppe, fante di pentacoli, che avete già qui. Pare essere quasi una relazione, direi romantica, ragazzi, verso la quale nutrite, secondo me, potrebbe anche non essere romantica, adattatela voi alla vostra realtà. E vi dico quello che a me viene un po' di più. E effettivamente potrebbe essere una di queste situazioni o relazioni dove voi riponete grandi aspettative, dove magari la persona che state frequentando può anche essere una relazione lavorativa, quindi magari può essere una persona che diventa un punto di riferimento per voi, una persona dalla quale imparare. È come se vedeste là in alto, e qui mi richiamo un po' la stella, questa persona, però con questo 10 di bastoni è come se non vi aspettaste molto da questa relazione. Probabilmente vi piace la persona, probabilmente nutrite affetto per qualcuno, c'è stima, c'è rispetto, però è come se non pensaste che possa nascere qualcosa. Andiamo a vedere questo fante di pentacoli, abbiamo un asso di bastoni e una regina di coppe, regina di coppe, ragazzi. Io credo che ci sia come una sintonia per certi punti di vista tra voi e questa persona, anche abbastanza forte, ma ho come la sensazione che manchi un po' l'azione con questo asso di bastoni al contrario. Ora, potreste essere voi che non avendo aspettative
e vedendo questa persona troppo in alto rispetto a voi non abbiate il coraggio di fare dei movimenti, o potrebbe anche essere l'energia dell'altra persona. Andiamo a vedere il 9 di spade. Mondo. È come se pensaste di non poter concludere, di non poter arrivare ad un risultato con questa persona. Mondo, 8 di pentacoli e asso di pentacoli. Probabilmente una persona che conoscete nel mondo del lavoro. Però vi dico anche che avete due assi e due fanti di pentacoli, quindi c'è un potenziale di poter creare questo inizio concreto, anche perché con questo asso di pentacoli sento come se ci fosse una nuova strada che si può aprire, un nuovo percorso da poter percorrere. È come se ci fosse qualche cosa che dovete mm, sviluppare nel quotidiano. Andiamo a vedere questo Papa. Quattro di coppe, temperanza. Il Papa fa riferimento a una guida, a un mediatore, a qualcuno che aiuta a tradurre certi messaggi, potrebbe anche essere un interprete. Quindi, nel caso fosse una situazione lavorativa, vi dico che può essere necessario qualcuno di esterno che vi faccia vedere le cose da un altro punto di vista, però vi dico che siccome qui abbiamo la temperanza e un 4 di coppe, io ho come la sensazione che ci sia un tema legato al passato con questo 9 di spade che ha bisogno di essere riequilibrato, ha bisogno di essere sanato. Ehm, Anche perché con il 4 di coppe credo che sia un qualche situazione, tema, lato di voi stessi che non volete vedere e che avete bisogno come di vedervelo sbattere in faccia per prendere consapevolezza di questa cosa che fate o di questa reazione che avete, che per voi è normale, è naturale, ma secondo me non l'avete mai analizzata e può essere che questa cosa porti questo disequilibrio in effetti. Andiamo a vedere la stella. Asso di spade e 6 di pentacoli. Dunque, io credo che qualcuno uscirà dagli schemi in questo periodo. È vero che c'è questa fase, se vogliamo, di disequilibrio, di disarmonia di cui mi parla la temperanza e anche questo 6 di pentacoli al contrario, però può essere che con questa stella si ridefiniscano effettivamente gli obiettivi personali e di relazione e con questo asso di spade si comunichi o il proprio disagio nel ricevere meno di quello che si dà, si può comunicare la volontà di voler cambiare questi equilibri, cioè o direte guarda che così non mi sta più bene, o potreste direttamente, vi dico, con questo 6 di pentacoli al contrario, decidere di rompere qualche tipo di comunicazione, qualche tipo di accordo, qualche tipo di contratto, di scambio. Andiamo a vedere l'eremita. Sette di coppe e forza. Sento che avete bisogno di prendervi del tempo per capire qual è l'opzione migliore per voi. È come se non fosse ancora il momento,
verso la terza settimana di maggio, di prendere decisioni importanti. L'eremita è quella carta che vi dice che tutto sommato avete le esperienze necessarie, le conoscenze, la saggezza necessaria per rendervi conto se queste opportunità che potenzialmente potrebbero aprirsi sono effettivamente da cogliere al volo perché sono concretizzabili oppure no. Diciamo che voi state andando verso la stabilità. Andiamo a vedere questo 4 di bastoni, 2 di bastoni. E regina di spade. Delimiterete i confini, secondo me, con questa regina di spade. Tra l'asso e la regina di spade sarà come dire: aspetta un attimo, fatemi capire da che parte devo andare, qual è il mio obiettivo, che cosa voglio io da questa situazione o da questa relazione, o che cosa posso, che vantaggio posso trarne io da questa situazione o da questa relazione. È un qualcosa che mi dà un valore aggiunto? È un qualcosa che mi può dare la stabilità che io cerco? Magari sì, però entro questi parametri, entro questi limiti. Ora andiamo a vedere la fonte del mio entusiasmo. Questo 7 di spade con il mago, ecco infatti, diavolo. Fante di coppe, andiamo a vedere il mago. Cinque di bastoni e luna. Ragazzi, prendetela un po' con le pinze. Potreste essere voi o l'altra persona, io ve lo dico, prendetela con le pinze, però mago al contrario, 7 di spade al contrario, diavolo, manipolazione. E c'è qualcuno qua che sta cercando di intortarvi. Non vi nego che potreste essere voi, perché effettivamente non è molto chiaro. Diciamo che con questo 7 di spade e il diavolo potrebbero cercare di fregarvi, potrebbero cercare di portare acqua al loro mulino, come è vero che potreste anche essere voi, che farete come delle timide. Mm, sono timidi riferimenti, non sono né proposte né... Però sapete, sono quei ganci che si mandano del tipo pensa come sarebbe bello se, però in realtà poi non è mai un noi, sono sempre quelle cose buttate un po' così lì nell'aria. Potrebbero esserci dei conflitti con questa persona o in questa situazione, potrebbe essere roba che viene rivangata dal passato con questa persona o in questa situazione con la carta della luna. Potrebbero esserci delle sofferenze, dei lati d'ombra, delle paure che effettivamente possono essere risollecitate alla fine del mese. Quello che mi viene da dire, perché qua siete come in fase osservativa, anche un po' arresa, mi viene da dire, in questo momento della lettura state come cercando delle soluzioni per risolvere questo 9 di spade e questo 10 di bastoni, per capire come poter far fluire questa situazione, questa relazione. Voi sì che andate verso la stabilità, effettivamente avete già una regina di spade che è una persona dritta, determinata, intransigente, fredda, anche spietata alle volte, cioè voglio quella roba lì e non importa che cosa devo fare o dire per ottenere quella roba lì, lo faccio e lo dico. Ed è qui che sento questa energia. Quindi dipende da quanto voi siete incastrati con il vostro io voglio, il desiderio un po' egoico, no? Io voglio che succeda questa cosa qua, io voglio quella persona lì, io voglio raggiungere quel risultato lì e a quanto pare potreste intortare qualcuno per far sì di raggiungere quell'obiettivo oppure potreste farvi intortare. Scusate. Non mi è chiaro chi dei due sarà, chi delle due parti sarà,
Fatemelo poi sapere nei commenti però. Ragazzi, ci tengo a dire una cosa, tutti manipoliamo, chi più, chi meno, chi consciamente e chi inconsciamente si tende a manipolare perché reagiamo fondamentalmente alla paura. Ho paura di essere abbandonato, ipotesi, quindi manipolo l'altro affinché non lo faccia. Ok, quindi magari posso dire delle cose solo per soddisfare le aspettative dell'altra persona o solo perché l'altra persona resti lì con me. Ok, quindi ecco, sì, c'è questa vibrazione, però non è necessariamente sempre perché qualcuno voglia farvi del male, ok? Questo che sia chiaro, perché io sì, parlo di manipolazione, però non è sempre maligna. Cioè, molte volte lo si fa proprio perché ci sono delle paure, dei trigger, come si dice in italiano? Dei detonanti di nostre vecchie ferite, no? E normalmente succedono quando ci sono le liti. Va bene, chiusa parentesi. Allora, partiamo dal lavoro e da chi è senza lavoro. Potrebbero esserci degli accordi, potrebbero esserci dei nuovi inizi effettivamente più verbali e vedendo come termina la lettura, ragazzi, mi viene da dire fate attenzione perché potrebbe essere un lavoro o ai limiti della legalità o illegale direttamente, o potrebbero dirvi, non lo so, ti metto in regola o inizia il periodo di prova a inizio giugno e tu in questi 15 giorni lavori in nero. Poi potrebbe anche succedere che magari non vi pagano o insomma stabilite bene quali sono le regole prima di dire di sì, ok? Perché qui insomma non è chiara la fine del periodo e potrebbero esserci delle cose insomma che non vi faranno piacere. Quindi con questa la regina di spade fa anche riferimento a degli avvocati. Anche qui vi dicevo che potreste aver bisogno di una guida. Quindi ehm, consultatevi con persone che ne sanno di più di voi in questo senso. Se foste già impiegati in un'azienda, occupati, dipendenti, mm, vi dirò, ho come la sensazione che qualcuno di voi dia un ultimatum perché probabilmente potrebbero esserci nuovi obiettivi, oppure se non siete voi che date un ultimatum, può essere come un'offerta, una chiacchiera che arriva dove vi promettono una promozione, dove vi promettono di occuparvi di quella parte dell'azienda, magari del marketing, dei social, che è una cosa che a voi piace tantissimo, vi dicono non ti preoccupare che quel lato lì sarà vostro e poi invece a fine mese potreste accorgervi che viene dato ad un'altra persona e a voi danno una cosa minore, cioè anche qui c'è come qualche cosa di poco chiaro. Ehm, Sento che qualcuno romperà letteralmente la vostra fiducia. Io sento che con questo mago è come se fosse ora di prendere la situazione in mano, di essere voi, avete qui anche un asso di bastoni, a prendere l'iniziativa, a dire come la pensate, a rompere eventualmente gli accordi che non vi garbano più. Io qui credo che qualcuno di voi possa anche tentare di chiedere l'aumento di stipendio perché ve lo meritate, fate tanto e non venite riconosciuti o non venite pagati come vi piacerebbero e qui potrebbero menarvela, dirvi sì sì non ti preoccupare che in X mesi te lo do, non ti preoccupare che più che altro per tenervi un po' quieti. Mm. Informatevi dei sindacati o da qualche avvocato, da qualche consulente su quali sono i mezzi che avete in mano voi per cambiare la situazione. Capite qual è la vostra capacità? Il mago è l'alchimista, è colui che prende il piombo, l'energia negativa, e la trasforma in oro, la trasforma in energia positiva. Capite quali sono i deficit e trasformateli in punti di forza.
mi viene da dire. E questo vale anche per le persone che sono autonome con la loro azienda, soprattutto se state collaborando o se state pensando di iniziare delle collaborazioni, fatevi seguire da delle persone che ne sanno di più di voi. Non firmate contratti, mi viene da dire, in questo periodo, perché qui avete un 6 di pentacoli e potrebbe comunque arrivare meno di quello che vi aspettate, nonostante voi possiate nutrire una grande stima per questa persona, o come l'idea di non vincolarvi, di non... cioè conoscete prima la persona, cercate di capire come si gestiscono i conflitti, se siete compatibili anche proprio a livello umano, non solo su come gestite il lavoro. Mm? E se siete proprio autonomi e non avete nessuno, io ho la sensazione che potrebbe esserci qualche grana con qualche cliente, con qualche fornitore. Quindi paratevi le spalle con i contratti, con le recessioni del contratto, con le multe, con i tempi, tenetevi larghi se dovete firmare per forza dei contratti in questi giorni. Però anche lì, limiti della legalità, attenzione alle truffe, attenzione a chi vi vuole sfruttarvi, ho come la sensazione che qualcuno vi farà un'offerta dove voi sarete in svantaggio ed è lì che dovrete battervi con questo 5 di bastoni per avere quello che semplicemente vi spetta, amici del cancro. Se parliamo di soldi, è un mese da tenere sott'occhio. Se per caso avete dei contratti importanti dai quali volete togliervi, potrebbero esserci come delle multe da pagare, quindi come delle uscite di denaro in più, oppure fate attenzione perché con questo 7 di spade e il diavolo potrebbero proprio cercare di fregarvi, ragazzi, quindi occhio. Io queste cose non le dico perché è sicuro che vi fregheranno. Io ve le dico perché voi possiate tenere gli occhi ben aperti ed evitare che questo succeda, ok? Se parliamo di progetti, anche qui ho come l'idea che possa arrivare questo momento dove c'è bisogno di ridefinire le cose, di correggere, di ehm, magari anche farsi seguire da qualcuno che possa darvi come una spinta in avanti e che possa farvi capire come creare un equilibrio per quello che riguarda questo progetto. Se fosse un progetto già in atto, si tratta di mantenerlo in carreggiata, se fosse un progetto che ancora deve nascere, si tratta di farlo nascere con delle giuste basi, insomma. Però un esperto lo vedo e quei soldi in più che potrebbero uscire potrebbero proprio essere per questo esperto. Parliamo di relazioni. Allora, se parlo di single, devo dire che qui c'è una persona o due, perché effettivamente ci sono più energie qui. Secondo me è una in particolare che vi interessa. ehm, Allora, da un lato sento che c'è qualcuno che potreste aver lasciato indietro. Questo ovviamente non sarà per tutti, sarà per qualcuno ed è per quello che mi spiegherei le due energie. Dall'altro lato c'è comunque questa persona che secondo me vi interessa, per la quale potreste nutrire già anche una simpatia, magari vi vedete al lavoro, vi parlate, però è ancora una cosa molto, diciamo, superficiale, è come se steste un po' conoscendo la persona. Per qualcuno sento che vi sta tenendo un po' sul filo, è quella persona che ogni tanto vi dà, ogni tanto toglie attenzione, ogni tanto vi fa il sorriso, ogni tanto fa finta di non vedervi, e quindi anche per voi è come non capire molto le intenzioni che ha questa persona, però io vedo che comunque c'è un asso di pentacoli, quindi è come se un qualche tipo di gesto potesse esserci, poi c'è un asso di spade
quindi c'è un farsi avanti, magari iniziate a chiacchierare di certe cose, può anche essere che vi venga rivelato qualche cosa. Si va verso questo 4 di bastoni, quindi c'è come un potenziale equilibrato e stabile, ma alla fine della lettura, 7 di spade, diavolo, fante di coppa al contrario, mago, cioè tutto questo gruppo di carte mi parla di qualcuno che non è sicuro, che non vi dà certezze, che potrebbe non essere completamente sincero, trasparente, potrebbe anche essere una persona che non ha tanta voglia di compromettersi. E vi dico anche che potrebbe essere in questa fase un po' di indecisione, di no, aspetta, non so che cosa voglio fare, perché potrebbe riavvicinarsi qualcuno dal passato, potreste anche essere voi, e questi vi dico. C'è come la fine del mese, come se ci fosse una vibrazione un po' truffaldina. Che voi ovviamente saprete monitorare benissimo perché avete visto questa lettura. Per le persone che sono in una relazione, ragazzi, manca del fuoco in camera da letto. Ci sono dei progetti probabilmente insieme, si passa del tempo insieme, si chiacchiera bene, potrebbero esserci anche degli obiettivi futuri, una certa linearità, ma manca un po' di passione. Ecco, in questo senso potrei vederlo come una passione un po' troppo meccanica, un po' troppo automatica. Cioè non è un qualche cosa di romantico, può essere che, usiate magari la camera da letto per far pace, senza poi in realtà risolvere il problema. E quindi questo rende il rapporto, sì, c'è la passione, ma non c'è l'unione. Come vi spiego? Non c'è l'unione di anime, non c'è l'unione di cuore, perché la questione non si è risolta, si resta sempre un po' lì. E per qualcuno invece si tratta proprio di riaccendere un po' il fuoco. Ehm, io ho anche l'idea che per quello che riguarda le relazioni romantiche, indipendentemente dalla vostra situazione, questo vale per tutti e tre i gruppi, ci sia come la necessità di spingere un po' l'altra persona. È come un iniziare a fare delle cose nel quotidiano che possano come riaccendere un pochettino la fiamma. E la stessa cosa vale anche per chi è in una relazione complicata, clandestina o indefinita. Potrebbe esserci della tossicità effettivamente in questo periodo, ragazzi. Sento che voi cercate di portare avanti la situazione, lasciare indietro certe aspettative, se vogliamo anche appianare, trovare nuovi punti di incontro, però nel momento in cui cercate di parlare e di andare verso quello che è la stabilità, qui c'è un timido passo in avanti da parte di questa persona. C'è qualcosa che non va a fine mese, non vi fate abbindolare. E soprattutto, se c'è qualcuno che sta cercando di ritirare fuori schemi, rogne, problemi vecchi per tenervi sotto scacco, studiatevi delle risposte a tavolino, tipo ormai quell'argomento è chiuso, piuttosto che potreste anche essere voi che cercate di sistemare argomenti del passato e che verranno tappati in camera da letto. Tappati perché poi non si risolvono, ok? C'è come un finto avvicinamento, però poi in realtà il tema resta aperto. Fatemi sapere come vi risuona, ragazzi. Andiamo a vedere un koan. Guarda e vedi con i tuoi occhi. Se esiti, non coglierai mai il bersaglio. È come se doveste testare voi stessi con mano certe dinamiche.
Sarebbe interessante che rivedeste la lettura a fine mese e che mi diceste questo, come lo identificate, questa zona di costrizione, chiamiamola così, come la identificate voi nella vostra realtà. Protezione, 9 mesi. Vi dovete proteggere, ragazzi, per i prossimi 9 mesi. Ragazzi, se non volete figli, se ne avete già, se non, X motivi, proteggetevi perché 9 mesi, qua è proprio il tempo di una gestazione. Non ho tanto questo riferimento, c'ho anche l'imperatrice qui, la regina di coppe. Beh, insomma, per qualcuno potrebbe essere valido. L'asso di pentacoli, sì. Se no, diversamente io ho come la sensazione che dobbiate cercare di portare avanti questa situazione per i prossimi 9 mesi e monitorarla. Amici del cancro, questo è quello che avevo per voi, spero che la lettura vi sia stata utile, che vi abbia dato degli spunti di informazione e di riflessioni interessanti, fatemelo sapere nei commenti. Sostenete il canale con un like, un hype, l'iscrizione o la condivisione del video. Per chi volesse iniziare un percorso di crescita con me o avere una consulenza personalizzata, mi può contattare via mail, sotto poi trovate tutti gli altri contatti. E per quello che riguarda la sezione degli abbonamenti, tenete presente che in quella parte tratto tutte le credenze limitanti, quindi come trovarle, come identificarle se vogliamo, come cambiarle, e poi c'è anche tutta una parte dedicata all'esoterismo, alla metafisica, alla metamedicina, all'astrale, alla vista eterica, a come sviluppare il terzo occhio, a come pulire e proteggere il campo energetico. Insomma, sono tante informazioni e sono decenni della mia formazione personale e professionale che sto condensando e mettendo lì a disposizione per voi. Date un'occhiata ai titoli dei video, quelli si vedono, sono pubblici, sono le playlist con le copertine lilla. Per adesso sono 4, sono numerate e vanno viste in ordine cronologico proprio perché il tutto è stato studiato come un percorso formativo. Detto questo vi ringrazio di essere stati qui, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!